Questo animale è un cervo rosso abruzzese. Il nome scientifico è Cervus elafus. Appartiene all'ordine degli altri dattili, al sott'ordine dei dominanti e della famiglia dei cervidi. Il suo piccolo si chiama Cerbiatto, la sua femmina si chiama Cerva. Questo è il re della foresta d'Abruzzo. Questo animale è un po' più grande di un lupo, ma un po' più piccolo di un rinoceronte. Grazie. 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 Grazie.